che bruttezza perché non ho aspettato che mi dicessi do minore se no avrei potuto fare delle armonizzazioni un po più fu cioè fare delle armonizzazioni punto non ne ho fatte si fa di tutto per non perdere una nota non sapendo perché il problema è questo ci sono diverse basi che adesso sto usando che un po nella memoria perché le uso da un po e quindi magari mi ricordo i cambi e semplicemente cerco di fare delle cose diverse ogni volta poi ci sono delle basi come questo che magari non ho mai usato e non ho idea di dove vadano a parare per cui è difficilissimo fare delle robe dicenti ogni tanto mi viene allora vediamo un po qua abbiamo una tenda da camping bella molto bella molto bella ma secondo voi io la tengo e quindi ma bello questo mi piace molto questo foto sembra finto sto cactus io tengo questa foto tengo questa foto qua e cambio il titolo risbaldire risbaldire ragazzi risbaldire lo teniamo richiedere le risbaldire risbaldire davanti colui testo schifoso in tv ti vedo meglio ciao max è un piacere anche tu sei una friw3 cioè paola di youtube sulla tv in effetti tu sai che io non ho la tv per cui tu pensa la donna tecnologica che non ha la televisione sono terrificante però un monitor decisamente immenso davanti a me quindi ci sta allora risbaldire max potresti anche o qualcun altro potrebbe anche essere ricercatore ufficiale delle parole immagino sia un arcaismo risbaldire le parole sconosciute di testi senza senso risbaldire davanti colui alto fumare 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 pagare spinaci intesa san paolo luca argentero spesso axa borsfosso rifacciamo forte sì no non voglio i marchi i marchi mi irritano un po' ultimamente no perché ho cambiato titolo invece del testo sono un idiota fibbia raramente spesso le risbaldire no vabbè faremo fibbia raramente guarda che è una menata va bene fibbia raramente spesso le generiamo c'è una colpa mia mia colpa ho le dita banana schiaccio della roba a caso la radio registratore bere dietro zoologico laico azzurro riguarda le farso piano simpatico turbato di rondella effervescente orchideana useante lente perdere svegliare zeppo fibbia raramente spesso le astuto rimbambito rimbambito astuto devo dire mai sentito ogni tanto caraffo rappresentare oggi volare levigatore oh com'è era meglio risbaldire però cannato ho cannato che devo fare lonely nights oh yeah com'è questo lonely nights ci piace cambierò il testo però perché non voglio che cominci con lo pseudo ritornello quindi non è stato inserito il comando ctrl z per tornare indietro quando sbaglio per cui mi frego tutte le volte che canno e scaccio una roba che non c'entra niente basta cambio tutto e quindi mi arrangio mi bemolle minore mi bemolle mi è andata di attraverso la saliva mi bemolle minore dovrebbe essere corretto per cui vediamo di fare mi bemolle minore mi bemolle minore mi bemolle minore però come al solito ripeto in base a quello che io faccio potrebbero venire fuori delle note di cacca fateci caso io non vedo l'ora di avere un televisore nuovo smart di quelli che appunto mi permettono come le persone del 2020 mi permettono di collegarmi all'internet e vedere le cose perché attualmente in effetti ho un televisore adesso non è che sono proprio con la radio a valvole degli anni 40 però è scollegato da tutto ci guardo dei film ci guardo dei gran film e basta te pensa donna fuori dall'universo ok sto guardando se mi sono persa qualcosa nell'accetto direi di no fibbia raramente spesso le vado vediamo che schifezza esce e dopo che un'uscitore è troppato rosso terra di siena porta penne lei e vuole bruciare fiamme quando un costrego bispo spesso ieri spurghista vivia raramente spesso le spesso le vivia raramente spesso le spesso le le me ne le le assicuratore tu ti luco lo piano della Il pendizio distrugge Forte visciola dopo Fibbia raramente bronzo antico a lei Il pendizio distrugge le porte visciola dopo Fibbia raramente bronzo antico a lei E dentro bianco panna stare Fibbia raramente bronzo antico Dentro bianco panna stare Fibbia raramente bronzo antico a lei Dentro bianco panna stare Dentro bianco panna stare Dentro bianco panna stare Dentro bianco panna Dentro bianco panna stare Panna stare Panna stare Dietro bianco panna stare Dentro bianco panna stare Panna stare Panna stare Panna stare Panna stare Panna stare Panna stare